no ma non serve mettere in race che tanto no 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 race race tutta la vita fidati anche qua c'è una corda molto particolare prendiamo la corda praticamente quando la curva è quasi finita quindi è una curva molto in strada è un rongaggio molto molto particolare quindi importantissimo non hai avuto un navigatore mutuo mimo anche qua freniamo bene in entrata il navigatore mimo l'avete visto va molto chiaro e adesso andiamo alla corda qua dove c'è il nostro virillo ci allarghiamo leggermente stringiamo nuovamente e andiamo l'armi niente devo fermarmi un po' perché sono figata quello è buo freniamo bene la corda andiamo piano con l'armi si prena bene qua qua si prena si guarda all'interno si va da corda e subito velocemente si apre con il volante e si può anche dare gap ma si valenta poco o meglio si pizzica il freno e ci si butta dentro si sfiora si ritarda l'entrata qua a destra si va la corda e subito fuori immediatamente e si punta praticamente il cartello 100 qua quando vieni fuori fuori si sta attento il gas freno bene è un tornante ritardo l'entrata vado la corda e subito fuori a metà si mettermi si cerca di arrotondare il più possibile la curva e in uscita si va alla corda quindi è una corda si va andando alla corda e molto velocemente si cerca di riallineare quindi subito fuori esterni verso destra scusa ma è andato sul muso freno inserisco giro 1 giro 2 e mi allargo e vado in corsia borsa ora si fermiamo e facciamo un cambio pilota ok eccoci qua ovviamente la prima corda non la prendiamo in uscita di box ma la prenderemo dopo quando saremo in visita quindi ci allarghiamo ci allontaniamo freniamo forte intornante subito la corda si ritarda leggermente la seconda e si esce con l'alte dritto e si da gas volgo gas freno bene ritardo l'entrata vado subito la corda poi è subito fuori via largo col volante apri col volante quindi rallento leggermente inserisco qua ritardo l'entrata una volta che sfioro il punto di corda vado verso il mio 100 rimango a sinistra tolgo il gas freno forte frenante che va a ritardare parecchio ritardo un po' vado alla corda e vado fuori ritardo ritardo benissimo bravi bravi freno questa è quella due tempi quindi si va subito dentro poi si si allontana e in uscita e in uscita si va di nuovo alla corda e subito fuori immediatamente velocemente con il volante dritto rimango a destra freno un po' dentro la corda fioro uno fioro due e via l'arco quindi qua è largo poi sposti di trattenti e insieme a TGV qua non è un problema questo questo perché è fuoco caldo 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 Andiamo bene, in strada, dentro subito da porta, andiamo verso dentro, andiamo bene, ritardiamo l'entrata, bella questa uscita, andiamo un pochino a dentro, ritardiamo a dentro, andiamo bene, ritardiamo l'entrata, e via. Andiamo all'intra per il fine, ritardiamo, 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 ritardiamo. ritardiamo, ritardiamo il fermente, dentro, dentro del Tesla, e via fuori. Sì, che sei spettato Non mi ricorda, non mi ricorda Sto termino, è un moto Ora cambia, papà E che ti ha una banda vilda La seconda, la seconda con la terza E la terza con la prima Questa è ciocca Questa è ciocca Perché non sono tutti uguali Rimaniamo dentro Allarghiamoci Delicati Togliamo gatti, freniamo Forte, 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 forte Rimaniamo dentro, rimaniamo dentro Rimaniamo via, fuori, finita Allargati, freno bene, ritarda Fena bene, ritarda Questa va meglio Allargati, finita Allargati, finita Per un po', inseriti Alla, accorgo Ritarda, mette a dentro Allargati Allargati Fena bene, fai Grazie, cosa c'è Ritarda, ritarda, ritarda Sì, si allargati Allargati Fena bene, finita Sì, si allargati Allargati Dentro una corda Anzitra Via, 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 via Via, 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 via Bene Sì, si ritarda Allargati Allargati Sì, si allargati Allargati Fuori Allargati Noi qua ci stanno entrando, sembra una ferra E' tutta, tutta! E' tutta! Questa è scoppiata Questo mi piace Sembra più aperta E poi l'ho fatta prima E poi l'ho fatta prima Cazzo, tiene proprio bene questo torrentino Bene, bene Uco Wow, così cazzo Prena, prena, prena Ritarga Centro Allargati Finita poi Sei un'altra lunga Wow Noi qui ci abbiamo un debole Ci abbiamo un brutto debole Fighi, bravo e benissimo